Attenzione alla Sanitana che manca un'occasione gol con Dino Fava Poi il break, attenzione Eder, Eder punta Fusco, Eder in linea di rigore, Eder in sinistro, in crocia, pallone sul fondo Si prosegue, l'arbitro era vicino, ancora Mannucchi, il tiro a giro Mentre il pallone viene toccato da Stendardo che rischia un clamoroso autogol Attenzione, erroraccio di Stendardo, recupera Coralli, Eder in linea di rigore, Eder, il destro di Eder, il pallone sul fondo Ma che errore da parte dei difensori della Sanitana Scambiato con Marianini e grandissimo intervento di Polito Palla dentro dove si fa vedere Fava, attenzione, Bassi esce, porta vuota, Fava, Fava, palla al centro, Bassi, porta vuota Una mischia che poi Soligo non riesce a risolvere a proprio favore Attenzione Caputo, il tiro, e la palla in rete! Caputo porta in vantaggio la Sanitana Con un sinistro che batte Bassi, 1-0 al ventinovesimo minuto, Sanitana in vantaggio Gulan L'1-2 Pasquato, attenzione Musacci in aria, al tiro la parata di Polito L'1-2 Pasquato, attenzione Musacci in aria, al tiro la parata di Polito